Siamo qua a Capo d'Orlando, di fronte alla stazione ferroviaria di Capo d'Orlando. Fermate questo tempo, sono stanco di velocità e di come funziona questa civiltà. Il progresso in eccesso provoca regresso, soffro di nevrosi spesso. Vivo solo, fra la gente sola, che non depone l'armatura nemmeno la sera. Popoli divisi dall'identità, perdono il senso della realtà. C'è qualcuno che dà grande importanza alla memoria, pone l'accento sulla storia, ma quando ci si muove nel presente con la spinta del passato, si rimane sempre nello stesso stato. E come dice quel bisogno di appartenenza, non si riesce a starne senza. Anche in quest'epoca di barbari che si fanno la guerra, io so che sono figlio di Poseidon e madre terra. L'uomo è sempre in cerca, ma la sua condizione rimane contorta, vaga per una strada non illuminata, inseguendo ancora qualche stupida meta. Vede la molteplicità della realtà, vi si nasconde l'unità. La grande verità è scritta fra le stelle e sulle ali delle farfalle. L'assillo del tempo sembra non lasciare scampo, percorre da millenni lo stesso tracciato. Cieco davanti all'evidenza, prende la sua vita priva di significato. E dico, quanto dolore provoca l'ignoranza, quanta paura dietro ogni dipendenza. Per l'evasione dal mondo conosciuto non si deve avere mai paura del vuoto. Stagione, quanta confusione nella mente, anche il corpo ne risente, quando in giro per le vie di questa città, resto intrappolato fra l'acciaio della modernità, vedo intorno a me quell'insofferenza, generata dalla decadenza, non ci dico di niente, sempre, ci si chiede se si vive veramente, apatia senza sbocchi, cammini già vecchi, facce espressive, indifferenza negli occhi, questi gli effetti della schiavitù mentale, controllo delle masse, immediato, le vie di uscita sono poche.